Era l'odore della mia pelle che cambiava. Era prepararsi prima della lezione. Era fuggire da scuola. E dopo aver lavorato nei campi con mio padre, perché eravamo 10 fratelli, era fare quei 2 chilometri a piedi per raggiungere la scuola di danza. Non avrei mai fatto il ballerino. Non potevo permettermelo questo sogno. Ma ero lì, con le mie scarpe consunte ai piedi e con il mio corpo che si apriva alla musica e con il respiro che mi portava sopra le nuvole. Era il senso che davo al mio essere. Era stare lì e rendere i miei muscoli parole e poesia. Era il vento tra le mie braccia, erano gli altri ragazzi come me che erano lì e forse non avrebbero mai fatto i ballerini, ma ci scambiavamo il sudore, i silenzi, la fatica. Per 13 anni ho studiato e lavorato. Niente audizioni, niente, perché servivano le mie braccia per lavorare nei campi. Ma a me non interessava. Io imparavo a danzare e danzavo perché mi era impossibile non farlo. Mi era impossibile pensare di essere altrove, di non sentire la terra che si trasformava sotto le piante dei miei piedi. Mi era impossibile non perdermi nella musica e mi era impossibile non usare i miei occhi per guardarmi allo specchio e per provare i nuovi passi. Ogni giorno mi alzavo con il pensiero del momento in cui avrei messo i piedi dentro le scarpette e facevo tutto pregustando quel momento. E quando ero lì, con l'odore della canfora, del legno, le calzamaglie strette, ero un'aquila sul tetto del mondo, ero il poeta tra i poeti, ero ovunque ed ero ogni cosa. Ricordo una ballerina, Elena, famiglia ricca, ben curata, bellissima. Desiderava ballare quanto me, ma più tardi capì che non era così. Lei ballava per rendere omaggio alla sua bellezza, per fare le audizioni e si preparò 2 anni per un concorso importante. Le aspettative erano tutte su di lei. Non vinse il concorso, smise di ballare per sempre perché non resse la sconfitta. Ecco, era questa la differenza tra me e lei. Io danzavo perché era il mio credo, il mio bisogno, le mie parole, quelle che non sapevo dire, la mia fatica, la mia povertà, il mio pianto. Io ballavo perché solo lì il mio essere abbatteva i limiti della mia condizione sociale, della mia timidezza, della mia vergogna. Io ballavo ed ero con l'universo tra le mani. E mentre studiavo, aravo i campi alle 6 del mattino, la mia mente sopportava tutto perché era ubriaca del mio corpo che catturava l'aria. Ero povero e sfilavano davanti a me ragazzi che si esibivano per concorsi e avevano abiti nuovi e facevano dei viaggi, ma io non ne soffrivo. La mia sofferenza sarebbe stata impedirmi di entrare nella sala e sentire il mio sudore uscire dai pori del mio viso. La mia sofferenza sarebbe stata non essere lì, circondato da quella poesia che solo la sublimazione dell'arte sa dare. Ero pittore, poeta, scultore. Un giorno il primo ballerino dello spettacolo di fine anno si fece male. Io ero l'unico a sapere ogni mossa perché succhiavo in silenzio ogni passo. Mi fecero indossare i suoi vestiti, nuovi, brillanti, e mi dettero dopo 13 anni la responsabilità di dimostrare cosa sapessi fare. Ma nulla fu diverso in quegli attimi che danzai sul palco. Ero come nella sala con i miei vecchi vestiti smessi. Ero e mi esibivo. Ma era danzare che a me importava. Dietro le quinte l'unica cosa che volevo fare era togliermi quella calzamaglia scomodissima. Ma gli applausi mi raggiunsero da lontano e mi raggiunsero anche all'interno del camerino e
Dovetti aspettare, ma il mio sonno non fu diverso da tutti quelli delle altre notti. Da quel momento la mia vita cambiò, ma non la mia passione e il mio bisogno di danzare. Ora so che dovrò morire, perché questa malattia non perdona e il mio corpo è intrappolato su una carrozzina e il sangue non circola e perdo di peso. Ma l'unica cosa che mi accompagna è la mia danza, la mia libertà di essere. Sono qui, ma io danzo con la mente e volo oltre le mie parole, oltre il mio dolore. Io danzo il mio essere con la ricchezza che sa di avere, che mi seguirà dovunque. Quella di aver dato a me stesso, la possibilità di esistere al di sopra della fatica e di comprendere che se rincorriamo solo la meta non comprenderemo mai la profonda essenza della vita, dove il significato è nel suo divenire e non nell'apparire. Ogni uomo dovrebbe danzare per tutta la vita. No, non essere ballerino, danzare. Chi smette perché non ottiene risultati, chi ha sempre bisogno di stimoli per amare o vivere, non è entrato nella profondità della vita e abbandonerà ogni qualvolta la vita non gli regalerà ciò che lui desidera. È la legge dell'amore. Si ama perché si sente il bisogno di farlo, non per ottenere qualcosa o essere ricambiati, altrimenti si è destinati all'infelicità. Io sto morendo e ringrazio Dio però per avermi dato un corpo per danzare, così che io non sprecassi mai, neanche un attimo, il meraviglioso dono